la Premier ha raggiunto il Vinitaly a Verona, agricoltura e Made in Italy, temi rilanciati dal palco, ma ha parlato anche di autonomia e terzo mandato, sul quale ha detto non c'è una maggioranza. In Veneto quasi 5.000 studenti universitari idonei alle borse di studio ma non beneficiari, la denuncia dei consiglieri regionali del Partito Democratico che attaccano la regione. Sindacati e dipendenti sul piede di guerra per la privatizzazione delle poste, a rischio posti di lavoro e la chiusura di molti uffici del territorio. Armato di martello aggredisce il fratello e fugge, seminando il panico a Thiene, un 35enne è stato arrestato per tentato omicidio. Convinto di avere una grave malattia per ripetere le visite mediche gratuite, ha finto di essere malato facendosi ricoverare in diversi ospedali italiani e fornendo false generalità, 55enne veneto smascherato a Catania. Scivola nell'Adige a Verona e rischia di annegare 39enne salvato dagli agenti delle volanti che sono riusciti a bloccarlo prima dell'arrivo dei vigili del fuoco. Crollo termico, temporali e raffiche di vento, arriva la perturbazione, stati di attenzione in Veneto dalla tarda mattinata di domani. Buonasera, ben ritrovati. Dunque questi i titoli di oggi. E dunque l'avete sentito ieri la sua visita era stata annullata per la riunione del G7 sull'attacco dell'Iran a Israele. Oggi la Premier Giorgia Meloni ha raggiunto il Vinitaly, agricoltura e Made in Italy, i temi rilanciati dal palco, ma con i giornalisti Meloni ha parlato anche di autonomia e terzo mandato, sul quale ha detto non c'è una maggioranza. Personalmente non credo che se ne debba occupare il governo, perché queste sono materie che si devono vedere a livello parlamentare. A livello parlamentare per ora non c'è una maggioranza, ma ancora è presto per vedere. Insomma, io personalmente sono laica, l'ho già dichiarato, però non penso che su una cosa del genere l'iniziativa debba essere del governo, sarebbe oggettivamente una forzatura. I toni sono morbidi, ma la sostanza è chiara. Che in Parlamento non ci sia attualmente una maggioranza sul tema del terzo mandato lo certifica dal Vinitaly la Premier Giorgia Meloni. Il nodo, fa intendere, è trasversale. Ma è una questione che interessa vari partiti, per cui se poi si trova una maggioranza in Parlamento, se c'è una disponibilità, insomma si vedrà a livello di Parlamento. Credo che insomma anche la tempistica in cui portare una proposta del genere possa, no? Una mezza domanda sospesa, quella della Premier, che potrebbe suggerire una nuova discussione dopo le europee, mentre i tempi sono più stretti per l'autonomia. Certo, le variabili sono tantissime. Lungi dal governo così mettere pressione al Parlamento. Io so che e sicuramente i gruppi parlamentari, in questo caso della maggioranza, hanno fatto del loro meglio per arrivare a terminare il lavoro della Commissione, perché venisse mantenuta la data che dovrebbe portare in aula l'autonomia al 29 di aprile, dopodiché chiaramente dipende dall'andamento dei lavori parlamentari, dipende anche da quanta opposizione verrà fatta al provvedimento, dipende da una situazione che complessivamente facilissima non è, ma io sono fiduciosa, non è questione di un giorno più un giorno meno. Per non sbagliare, il presidente Zaia le consegna il tradizionale kit autonomista fatto di bandiera e leone. Sul palco di Verona Meloni però parla di agricoltura e transizione green, tornando a criticare l'approccio dell'Europa, e questo in un giorno che ha per il suo governo un significato economico e identitario. È la prima giornata nazionale del Made in Italy, istituita con un disegno di legge sul Made in Italy che questo governo ha voluto per sostenere il valore che il Made in Italy ha per la nostra economia, che ha non solo per la nostra economia, che ha anche per il nostro nome. Meloni rilancia così il liceo del Made in Italy, presentato proprio a Verona un anno fa, e si rivolge ai giovani. Non c'è identità italiana senza il Made in Italy, non c'è cultura italiana senza il Made in Italy, e non è un caso che il Made in Italy sia il pezzo fondamentale della nostra identità. Pensate proprio al vino. Andiamo ora a Padova, studenti universitari idonei alle borse di studio ma non beneficiari. I numeri sono alti in Veneto, la denuncia dei consiglieri regionali del Partito Democratico che attaccano la regione.
In Veneto sono 4.750 gli studenti universitari idonei a ricevere la borsa di studio, ma di fatto non beneficiari di un contributo economico che spetta loro di diritto. Dalla Regione mancano i fondi per la copertura totale. I consiglieri e le consigliere regionali del Partito Democratico puntano il dito contro il governatore Luca Zaia e l'assessora alla scuola Elena Donazzan. Siamo arrivati quest'anno al punto di non ritorno, cioè al punto in cui la distanza tra le necessità, cioè il numero di borse di studio che la Regione del Veneto dovrebbe erogare, e gli stanziamenti di bilancio messi per questa finalità, una distanza incolmabile. La Regione del Veneto investe 8 milioni di euro per il pagamento delle borse di studio, ad oggi ne mancano 22 di milioni per l'erogazione delle borse. Il confronto poi con una regione come l'Emilia-Romagna, simile al Veneto per numero e grandezza di atenei, è schiacciante. La Regione Emilia-Romagna, spiega il PD Veneto, mette a disposizione 43 milioni di euro per le borse di studio. Dunque, secondo Camani, la scelta del Veneto è meramente politica. Io penso sia una scelta politica per una serie di ragioni. La prima è che il sottofinanziamento dura da diversi anni, non è un caso di quest'anno, e quindi non si è mai voluto investire nell'università. L'assessore Donazzan ha certamente sempre preferito investimenti nella scuola privata o nella scuola di formazione, lo dico con una battuta, tanti operai e pochi dottori, e quindi gli ITS, gli Academy, le scuole di formazione, ma la scuola pubblica dimenticata dall'assessore Donazzan, e poi diciamo in generale un'avversità della destra a costruire una classe dirigente. Il PD Veneto chiede alla Giunta di rivedere gli stanziamenti di bilancio. Come PD noi pretendiamo che questi soldi vengano trovati in collaborazione col governo, con chi si vuole, perché la categoria dell'idoneo non beneficiario, cioè della studentessa o dello studente che vince la graduatoria e il bando per la borsa di studio, ma non viene adesso riconosciuto il contributo economico, è una categoria che non può esistere nel 2024 in una regione che dovrebbe ambire ad essere competitiva proprio in una prospettiva del futuro. Sindacati e dipendenti sul piede di guerra per la privatizzazione delle poste, a rischio posti di lavoro e la chiusura di molti uffici del territorio. Noi abbiamo circa 976 uffici postali, 45 centri di recapito, 99 uffici di zona di recapito, 7 centri logistici di smistamento, per un totale di dipendenti di circa 8.200 dipendenti in Veneto. Sono i numeri di Poste Italiane nella nostra regione che rischiano di cambiare drasticamente con la privatizzazione attraverso le manovre messe in campo dal governo. Si parla di cedere le quote che sono oggi in mano al Ministero di Economia e Finanza, e noi siamo completamente contrari a questa impostazione perché è diseconomica come scelta, in quanto questa è un'azienda che garantisce margini di redditività che non sono in linea con quella che sarebbe quello che loro recuperano con una sola vendita. Ma se da un lato il governo si troverebbe a risparmiare, dall'altro affronterebbe una perdita. Si vogliono recuperare questi 4 miliardi per abbattere un po' il debito, che è molto alto. Si pensa che così insomma si possa ottenere anche una maggiore efficacia ed efficienza del sistema. In realtà purtroppo, affidandosi ai mercati, sarà sempre più necessario ridurre i costi fissi e quindi ridurre uffici e dipendenti, e facendo così si riduce anche la grande forza di Poste Italiane, che è il radicamento nel territorio. I sindacati hanno chiesto un incontro al MEF, ma ancora non è arrivata risposta e il rischio di chiusura di determinati uffici è alto. L'azienda ha già razionalizzato molti uffici postali dopo il Covid, parliamo ad oggi di messa a rischio di quasi 300 uffici postali in tutta la regione del Veneto, principalmente uffici piccoli nelle comunità montane e nelle comunità più desolate, che corrono il rischio di non offrire più servizio non solo agli anziani ma a tutta la popolazione. I dipendenti sono pronti a mobilitarsi e il 18 maggio ci sarà una manifestazione a Venezia in segno di protesta, mentre si attende risposta anche dalla regione. Continuiamo con la cronaca da Thiene. Armato di martello aggredisce il fratello, un 35enne è stato arrestato per tentato omicidio. S'aggira minaccioso con un martello in mano, poi aggredisce un altro uomo vicino a un bar e se ne va. Follia in via San Vincenzo a Thiene, qualcuno chiama i carabinieri al 112, sul posto arrivano i militari dell'aliquota radiomobile supportati da una pattuglia della stazione di Breganze. Si cerca l'uomo armato di martello che viene intercettato poco distante, vicino alla fermata dell'autobus, nella zona dell'ex ospedale. Viene subito immobilizzato, si tratta di un 35enne senza fissa dimora, già conosciuto alle forze dell'ordine per i suoi precedenti e seguito
seguito dai servizi sociali del comune. Una persona ben conosciuta ai nostri servizi, che hanno posto in essere ogni misura di aiuto e supporto che potesse mitigare la sua situazione di disagio. Questa persona ha in tutte le occasioni rifiutato ogni tipo di supporto che per sua natura non è stato finora possibile imporre al cittadino in modo coercitivo. L'uomo aggredito negli stessi minuti viene soccorso da un'ambulanza del 118. Non è in pericolo di vita e viene portato all'ospedale di Sant'Orso. Si tratta del fratello del 35enne. L'aggressore viene arrestato con l'accusa di tentato omicidio. I testimoni raccontano l'accaduto, quello che hanno visto e sentito. L'uomo è stato portato in carcere al San Pio X di Vicenza in attesa dell'udienza di convalida dell'arresto. Ma il tema è anche politico. Il sindaco di Thiene infatti propone una riflessione sui poteri che le istituzioni hanno per intervenire in questi casi. Personalmente credo fermamente nelle istituzioni, ma il sindaco non può farsi carico di soggetti che non vogliono essere aiutati. Allora mi chiedo quali siano le reali possibili misure che il nostro ordinamento possa mettere in campo per prevenire questi episodi, considerata la pericolosità sociale di persone in situazione limite, che non si risolve certo con un trattamento sanitario. Sono ore di attese per la famiglia di Adriano Scandellari, l'ingegnere padovano morto nella tragedia di Suviano. La moglie attende la restituzione della salma che si trova ancora all'obitorio di Bologna. Mentre si attendono novità su nulla osta al rientro della salma di Adriano Scandellari per definire una data dei funerali dell'ingegnere padovano vittima della strage della centrale idroelettrica di Suviano, è iniziata l'inchiesta per ricostruire cosa sia accaduto e cosa abbia provocato la terribile deflagrazione che ha fatto collassare i solai tra i livelli -8 e -9. Sotto esame in particolare l'alternatore, principale indiziato per l'esplosione. Importante sarà l'analisi dei materiali recuperati dai sommozzatori dei vigili del fuoco. Oggi intanto in prefettura a Bologna è previsto un incontro per discutere il ripristino delle funzionalità della centrale. Nel frattempo, domani in Sicilia il primo funerale delle vittime, quello del 36enne tecnico messinese recuperato il giorno stesso dell'esplosione. A Noventa Padovana invece questa sera nella chiesa di Noventana ci sarà un momento di preghiera per Stefano Bellabona, il secondo ingegnere padovano coinvolto nell'incidente sul lavoro, rimasto gravemente ustionato e tuttora ricoverato in terapia intensiva all'ospedale di Parma. Dalla rapina io e mia moglie non dormiamo più, non so se riaprirò il bar. Parole di Michele, il barista di origine cinese di Mestre, accoltellato e preso a pugni sabato scorso dal malvivente già preso dalle forze dell'ordine. Preso il violento rapinatore seriale in monopattino, autore di una duplice rapina a Mestre, è un italiano tra i 40 e i 45 anni di origine meridionale, già noto alle forze dell'ordine. Sabato scorso sul suo monopattino con uno scippo tramutatosi in rapina, prima ha causato la rottura dello zigomo sinistro di un motorista in via Piave, poi con la violenta aggressione al bar Tivoli all'angolo tra Corso del Popolo e via Mestrina ha seminato il panico nel cuore della città. Lo scioccante racconto di Michele, il barista accoltellato di origine cinese preso pure a pugni dal malvivente. Lui è entrato in banco, subito tirato fuori il coltello, mi ha attaccato coro, ha fatto così zitto, dopo ho preso, tirato un po' così, no? Adesso ha rotto anche il braccio? No, un po'. Dopo proprio qua ho fatto 3-4 punti di pittura. Il barista accoltellato ci mostra il viso gonfio con gli occhi tumefatti dai pugni e le botte prese anche in faccia. Ha anche gli occhiali comunque sotto no, occhiali no. Ha il viso gonfio, gli occhi sì, gonfio. tumefatti. Fa male. Al momento dell'aggressione il marciapiede pedonale era pieno di gente, ora testimone della rapina. È entrata a pomeriggio, fuori c'è pieno di gente. È la seconda rapina ai danni dello stesso locale da parte dello stesso malvivente, racconta sempre Michele. C'è mia mamma, lui è entrato un'altra volta, però quella volta
solo tirato via soldi di casa. 20 giorni di riposo alla prognosi, un tempo che certamente non sarà sufficiente a lenire lo shock e la paura cui da sabato scorso sono prede lui e la moglie, racconta sempre l'aggredito. Abbiamo detto bestie, adesso non è più tranquillo, ho tanta paura adesso. Adesso quando riaprirà l'attività? Non so. Perché adesso io e mia moglie ho tanta paura. Ci fermiamo qualche istante di pubblicità e torniamo in studio. Siamo tornati nuovamente in studio con la cronaca. L'intervento della polizia di Verona ha salvato un 39enne che era scivolato in un fiume e che era in evidente stato di ipotermia dovuto alla lunga permanenza in acqua. Secondo una prima ricostruzione l'uomo sarebbe accidentalmente caduto in acqua mentre si trovava in compagnia di un amico in prossimità della sponda adiacente a Bosco Buri e sarebbe rimasto intrappolato nel fango, impossibilitato ad uscire anche perché era in balia della corrente. A dare l'allarme 30 minuti dopo il fatto, la madre, che ha chiamato il 113 dopo essere stata avvertita dall'amico del figlio che aveva inutilmente tentato di soccorrerlo. Una pattuglia delle volanti ha raggiunto la sponda del fiume, 2 agenti hanno utilizzato la cintura della divisa come fune, riuscendo a mantenere il 39enne vicino alla sponda fino all'arrivo dei vigili del fuoco, con i quali hanno tratto in salvo il malcapitato. Un 55enne veneto è accusato di sostituzione di persona perché per paura di essere malato fingeva e si faceva ricoverare in varie strutture ospedaliere, Venezia compresa. Convinto di essere gravemente malato, un 55enne veneto avrebbe finto di stare male per poter ripetere continuamente esami e visite mediche gratuite, arrivando anche a farsi ricoverare in diversi ospedali italiani, fornendo false generalità. Grosseto, Chieti, Venezia, Cremona e Parma le strutture in cui si è recato. Dopo l'ultimo ricovero nell'ospedale di Caltagirone in Sicilia, lo scorso novembre è stata avviata l'indagine e il 55enne denunciato successivamente dagli uomini della questura di Catania per sostituzione di persona. Vistosi scoperto dal personale medico, infatti, in evidente stato di imbarazzo, l'uomo a quel punto è fuggito senza spiegazioni, ma gli agenti, informati dei fatti, sono poi riusciti a identificarlo scoprendo che era già stato denunciato per fatti analoghi. Il reato di sostituzione di persona prevede in caso di condanna la pena di 1 anno di reclusione. Crollo termico, temporali, rischio grandine, raffiche di vento. L'allerta meteo arriva dalla regione che prevede la crescente instabilità dalla tarda mattinata di domani e per mercoledì previsto un significativo rinforzo dei venti da nord-est su pianura e costa fino a forti specie nel pomeriggio lungo la costa e la pianura limitrofa, tanto che la protezione civile ha dichiarato la fase operativa di attenzione per vento forte. Vi lascio ovviamente alle nostre previsioni del tempo, grazie per averci seguito e buona serata. Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori. Bentrovati al meteo. Anticiclone sempre più debole, l'instabilità si estende un po' a tutto il nostro territorio. Vediamo il dettaglio di martedì 16 aprile. Sul Veneto al mattino sarà più asciutto in pianura, mentre sui rilievi avremo qualche pioggia. Col passare delle ore fenomeni via via un po' dappertutto e localmente anche intensi. Le temperature saranno in calo, minime tra 10 e 13 gradi, massime sui 16-23 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui qualche schiarita inizialmente, a seguire precipitazioni via via più diffuse, localmente anche forti. Temperature minime tra 7 e 13 gradi, massime intorno ai 19-21 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Sarà soleggiato in mattinata, poi rovesci un po' ovunque. Temperature minime sui 12 gradi, massime sui 24 all'incirca. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia.
Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori.